Cappelletti, in avanti Terreboli, lo giudice Sbaglia, esce bene Di Meglio Imposta, ancora Di Meglio, buono il passaggio di Di Meglio C'è una sovrapposizione, non viene vista, palla, buca Tiro, gol, passa in vantaggio, purtroppo la Juve Stapia Gol di un buon figlio, clamoroso e liscio di Colletto Juve Stapia in vantaggio Avanza bene, la fascia destra, Ricci, gol dell'Istia Ricci mette la palla in porta Ricci Ricci pareggia il conto Ripesa della Juve Stapia